Confapi Venezia è pronta ad attivarsi per eseguire le vaccinazioni anti-Covid ai lavoratori delle proprie consociate. Una delegazione dell'Associazione Piccole e Medie Industrie della città metropolitana di Venezia ha già incontrato i vertici dell'ULSS 4 Veneto Orientale, incontro cui ne seguirà uno analogo con l'ULSS 3 Serenissima. Ancora una volta gli imprenditori sono disponibili proprio al fine di salvaguardare la loro produzione e la salute dei propri collaboratori a mettere in campo delle risorse, perché va ben specificato che nei protocolli nazionali si indica che il vaccino e la siringa vengono fornite dalle ASL, ma tutta la manovra infermieristica è a carico dell'azienda. L'adesione da parte delle aziende associate è già altissima. Noi abbiamo registrato l'80% di disponibilità fra i nostri associati e, considerando appunto il loro personale dipendente, confermiamo un 80% di dipendenti disponibili all'operazione. A Confapi sottolineano come le imprese non siano nuove ad iniziative del genere, vale a dire come siano già attrezzate a svolgere attività di stampo sanitario a prescindere dall'emergenza Covid. Già oggi nelle aziende, anche nelle nostre piccole e medie aziende associate, si svolgono già delle attività cosiddette infermieristiche, siano esse per esempio i prelievi del sangue, come pure la vaccinazione antinfluenzale che viene svolta ogni anno. Anche qui però la campagna vaccinale è legata alla quantità di dosi che saranno disponibili. L'organizzazione e i progetti su chi e come vaccinare è invece già pronta a partire. Anche le altre associazioni insieme a noi hanno individuato il comparto del turismo e del suo indotto come potenziale primo settore. Indicativamente già per metà fine maggio potremo avviare le prime operazioni.